questo è un piccolo dono per la festa della mamma gli alberi presenti in questo video sono stati realizzati dagli alunni della seconda b e della seconda c della scuola primaria alessandro carrisi del polo 2 di trepuzzi le immagini non sono state divise per sezione e non ci sono nomi perché l'amore che lega una mamma al proprio figlio o figlia è unico non ha nome non ha sezione e amore puro mamma albero di lucia falbo tu sei le mie radici l'inizio della mia storia i miei ricordi felici tu sei la mia memoria sei il mio solido tronco forte e a sé robusto un appoggio se sono stanco una guida verso il giusto tu sei frondosi rami verso il cielo rivolti ti sento se mi chiami se parlo io mi ascolti sei mille verdi foglie che mi donano ombra sei rifugio che mi accoglie sei preziosa goccia d'ambra sei l'albero maestoso sei casa e sei riparo sei cuore generoso sei ciò che a me è più caro goccia d'ambra sei l'albero maestero sei la mia storia goccia d'ambra sei la mia storia goccia d'ambra sei l'albero maestero sei la mia storia goccia d'ambra sei la mia storia Grazie a tutti.